al Cinzia Terlizzi. Alza la testa, calma il respiro. Chissà quante volte hai ripetuto queste frasi di incitamento prima di una gara e ora Fiona May, campionessa mondiale di salto in lungo, pronuncia queste parole a teatro e lo fa mentre corre su un tapirulante in Maratona di New York, testo di Edoardo Erba, di cui è protagonista insieme con Luisa Cattaneo e che inaugura il Todi Festival. Una prima volta e un'altra sfida. Qualche notte non dormo. Non è nuova al mondo dello spettacolo Fiona May, ha già recitato in fiction di successo, ma vive questo debutto teatrale con i suoi abituali impegno, passione e fatica. Io sono un pochino più cervello perché sto recitando, più fisico perché sto correndo pure. Io faccio l'approccio come faccio sempre, preparo il più che possibile e poi spero vinco medaglia d'oro. Un racconto su come si è cambiata la femminilità attraverso i dialoghi di due amiche molto diverse di carattere, una insicura, l'altra determinata. Io penso che noi donne siamo abbastanza sensibili e anche intelligenti per non fare così competitiva. Penso lascia quelle per gli uomini e noi donne facciamo come tipo squadra. E Fiona May si ritrova nel ruolo della donna forte che ama rischiare e punta a vincere. Non mi tiene indietro, prendo responsabilità, però se sbaglio ogni tanto, però non ho paura. Pronta a mettersi in gioco sempre, con una sola eccezione. Ma vorrebbe davvero correre la Maratona di New York? Assolutamente no. Basta, avanza questo. No.